Angela, Angela, amore, ciao! Lei è Angela, una giovane mammina recuperata per le strade. Ha due cucciolotti, ha un carattere molto dolce, ma d'accordo sia con le femminucce che con i maschietti. Ha un carattere molto, molto, molto secevole. È un po' timorosa. Amore, amore, peserà sui sette chili, due anni. È molto impavorita perché adesso è tutto nuovo per lei. Amore, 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 ciao cucciolotta, vedrei che troviamo una mammina aperta. Da qualche parte sono sicura che c'è qualcuno che ti sta aspettando. Amore, amore mio.